Sciorta, comunemente tradotta con l'italiana fortuna. La fortuna è di stampo tipicamente nordico, fredda, distaccata, accolta con effimero piacere, praticamente una cosa di niente rispetto alla sciorta. È impossibile quindi comparare la forza e il vigore della seconda con la timidezza della prima. Che fortuna non potrà mai avere il vigore di «Wow, che sciorta!». Non ci si riferisce soltanto alla dimensione dell'una e dell'altra espressione, ma ancora una volta è la musicalità propria della lingua napoletana a fare la differenza ed a paventare una serie di interpretazioni a seconda dell'intonazione. Piacere, invidia, godimento, disapprovazione, ira, dubbio, perplessità, sorriso, pianta, avvilimento, meraviglia, eccetera, eccetera, eccetera. Tutto a seconda della modulazione della voce. La fortuna è occasionale, fulminea, difficilmente può ripetersi nel tempo. La sciorta invece è innata, innestata da chissà quale entità nel DNA di alcuni. Oggi rimane a ieri. Mannaggia la vecchiaia fedenda, non bastava una mala gioventù, ci voleva pure sta sciorta malanata. Oggi quei rebbe, rimane quei tasse, casi imma tutto rebbra per sti salassa. Oggi rimane a ieri, sta roda si scorda come gira, si imbroglia, si perde, si ferma, a faccia chi mangia e si ingrassa e chi a tavola cucina promessa.